Musica Il derby A fine dell'incontro Sergio Stanziano Ricordiamo il derby Capitani Sarà il tocco Tra Morra, Danilo E Ranabora Chi sceglie il pischietto Sceglie il campo Scegli tu il campo Possiamo giudere il collegamento Ci vediamo dopo per la sintesi Abbiamo in bocca all'uva Tutte le due squadre Atletico Dante contro Real Dante Il derby Tutto il primo tempo Il derby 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 Grazie per la visione!